ma io non ci passi ti fai la scuola vera? se cazzo lo scuola? dove vai? vediamo un grossetto allagata guarda ci passi l'acqua e mancia piede ma non lo faccio mai avanti? ci passi non lo faccio mai avanti? andiamo via ci ha passato proprio prima oh guarda dov'è il cartello scusa io ho un metro, non lo faccio non lo faccio guarda dov'è vero? hai detto che ti piove? come non ci posso? ma no quanti mi serve dire? non ci posso però si piove andiamo grossetto allagato non ci posso? non ci posso? ma non ci posso... non ce la fa mai ma andiamo, andiamo Umb non c'è un mese di graia per laio per laio vai si posi dentro ma non c'è un macchia di piede un mese, guarda un po' stiamo affondando ho perso un altro telefono il galleggio è un piccino morto il figlio del pandino come vuole al ponte la signora emergenza grosseto come vuole al pietro la signora l'alberto una distrazione la signora l'alberto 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 Grazie.